L'ho incontrato dopo averlo sognato tutta la vita e sta sotto casa ma vi rendete conto che culo cioè veramente una cosa straordinaria e poi c'è l'Evergreen la blonde girl, cioè chiamata come volete questa reduce dai video dei Modly Crew non so da che bene viene questa bionda topolona e lo dico con orgoglio Evergreen, Evertopa I want to be happy with us Flower Perry Flower Perry, fantastica I don't know because I am half drunk now Flower? Flower? Flower Terry, yeah Flower Terry, ok, I remember now Flower Terry Don't lie human poxy Scar Glasgow Calma violone Puppy butt collar lei volumes